Vediamo insieme l'ultimo servizio di oggi di Sergio Carrara. Sarà una volata lunga 100 giorni, il tempo che manca per l'assegnazione dei mondiali di sci alpino del 2017 da parte della Federazione Internazionale. E Cortina sarà della gara 60 anni dopo le Olimpiadi del 56 che fecero scoprire al mondo le sue bellezze. E come allora la perla del Cadore avrà un'arma in più rispetto agli avversari, quello che nemmeno i cinesi riusciranno mai ad imitare, le Dolomiti, il patrimonio mondiale dell'umanità. I Dolomiti non si discutono, sono le montagne più belle del mondo, non solo quelle di Cortina ma quelle di tutto il territorio appunto dolomitico, quindi su quello non c'è partita. Dal punto di vista infrastrutturale abbiamo dei passi da fare, dobbiamo farli in fretta e metterci al pari con le località svizzere e austriache soprattutto, quindi si parla di centinaia di milioni di euro, alcuni sono già stati messi in campo con formule innovative di progetti di finanza, quindi con capitali privati. Certo, un evento mondiale sarebbe un acceleratore di questo processo di rinnovamento che è attualmente in corso. Organizzare un evento come i mondiali richiede uno sforzo notevole, ma Cortina conta sull'aiuto dell'imprenditoria del Veneto, che ha già costituito un comitato guidato da Gianni Zonin, e anche la regione farà la sua parte. È una grande opportunità e noi stiamo parlando di un Veneto che è la prima regione d'Italia per il turismo, 63 milioni di presenze turistiche e 12 miliardi di fatturato. È anche l'occasione per dare una grande risposta ai tanti praticanti degli sport invernali, sono circa 23.000 le persone che praticano gli sport invernali in Veneto, rappresentati da oltre 300 società. Importante sarà un corretto utilizzo delle risorse, ma non dovrà essere un salto nel buio in Veneto, hanno le idee chiare su costi e ricavi. Quanto costerà alla fine al Veneto? Beh, ai veneti nulla, nel senso che non ci sarà un impegno pubblico, ma bensì ci saranno le imprese e gli imprenditori che credono in questa sfida. I nostri imprenditori amano la loro terra. Ecco, quanto incasserà il Veneto di indotto? Beh, si incasserà molto in materia di visibilità, di rispetto dell'ambiente, di know-how in generale, ma anche di aggregazione rispetto alla comunità. L'avversario più temibile sarà St. Moritz in Svizzera, un altro nome che fa parte dell'aristocrazia dello sci mondiale. Loro sono svizzeri in tutto per tutto, quindi sembra che funzioni sempre tutto bene, però a me piace anche un po' la nostra intraprendenza, la nostra fantasia, il colpo diciamo di coda tipico di noi italiani, che con la fantasia riusciamo a colmare questo gap. Certo hanno più soldi, ma forse noi siamo un po' più fantasiosi. Il 31 maggio a Seul il Comitato Internazionale deciderà. Intanto a Cortina ci si affida alle previsioni di Alberto Tomba, uno abituato a vincere. Io ho visto St. Moritz, non lo conosco tanto bene, non ho corso, però Cortina, grazie a Cortina che tutto il mondo ci invidia da tempo, e poi c'è di tutto e di più, trovi, a St. Moritz no. Bene, siamo in chiusura, una battuta veloce. Cominciamo da lei, sindaco Zanonato, che è veneto. Un'importante vetrina a costo zero per i cittadini veneti. Favorevole o contrario? A parte che non so se posso dire la mia perché sono in aperto conflitto di interessi. Mi piace sciare, vado quando posso in Dolomite, mi piace arrampicare, mi piace tutto ciò che è sport montano. Sono favorevolissimo, è un'occasione strepitosa e mi piacerebbe davvero che Cortina diventasse sede delle Olimpiadi invernali e di qualsiasi manifestazione che dà visibilità alle più belle, c'è poco da fare, montagne del mondo. Fontana, lei cosa ne pensa? Ma sono anch'io convinto che sia un'opportunità che Cortina deve riuscire a cogliere, anche perché vede, l'altro piccolo particolare è che a Cortina sono convinto che saranno in grado di organizzare i campionati del mondo senza sprechi e riusciranno ad arrivare all'inizio dei campionati con tutto perfettamente predisposto, come per il vero successo più modestamente a Varese in occasione dei mondiali di ciclismo del 2008, quando organizzammo degli ottimi mondiali e riuscimmo addirittura a risparmiare un po' dei soldi che ci aveva mandato Roma. Roma che invece l'anno dopo, in occasione dei mondiali di nuoto, non riuscì ad organizzare i mondiali nello stesso modo, sprecò parecchie centinaia di milioni per impianti che non sono ancora oggi conclusi. Ringraziamo il sindaco Fontana e il sindaco Zanonato per essere stati con noi, li aspettiamo presto. Io ringrazio i nostri telespettatori.